Signor Talente, i tedeschi! Dove? Là! Fermo un fotone, al! È soltanto uno, fermi al vostro posto! E non un momento, al! Io, prigioniero! Tu mi devi fare prigioniero! Come prigioniero? Io basta, guerra! Prigioniero! Ma non vedi questo, io chissà che me credevo mi ha messo pure paura, ma vattela a pianta! Andiamo ragazzi, su, avanti in marcia, qui c'è un matto, c'è! Tu fare prigioniero io! Non posso fare prigioniero io! Mio diritto! Ma che diritto? Chi ti ha detto a te? Io non ho nessun ordine per fare prigioniero! Diritto mio! Non vuoi fare soldato? Vattela a casa tua, io non te posso portare con me! Mio diritto! Via! Prigioniero! È inutile che mi vieni a presto! Prigioniero! Tanto io, prigioniero, non te ce faccio! Hai capito o no? Vattene via! Vattene via! Prigioniero! Aha! Te ne devi annà, capite te ne devi annà! Vatti! Stelda l'alliatri! Sfene farbindete!